Musica Sarò felice di aiutarti nella tua missione Spiro Ma prima devo occuparmi del mio giovane consanguineo Temo che si sia messo nei guai durante la mia assenza Ehi fratello, sarebbe veramente fantastico se distruggessi quel macigno Un bel colpo secco dovrebbe essere sufficiente Ehi fratello! Ehi fratello! Esatto! Ehi fratello! se usi la rotazione per far deviare non No, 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 no. No, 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 no. Stop bee! un altro gong benissimo scommetto che con questo possiamo provocare una valanga no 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 No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! Grazie fratello, ecco un regalino per la tua collezione di pietre. Grazie fratello, ecco un regalino per la tua collezione di pietre. Grazie fratello. Grazie fratello. Quando metterò le mie pinne su quel dannato orso? Grazie fratello. Io e Deustachio stavamo facendo una gara di pupazzi di neve quando la maga li ha portati in vita con un incantesimo. No, da allora vanno in giro a costruire muri di ghiaccio e combinare guai. Grazie fratello. Grazie fratello. Grazie fratello. Grazie fratello. Grazie fratello. Grazie a tutti. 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 Ehi, Spiro! Sei uno sportivo, vero? Come saprai, altari congelati è il luogo di nascita del grande sport dell'hockey col gatto. I biglietti per la partita di oggi sono esauriti, ma guarda caso, ho un biglietto extra che potrai venderti per, diciamo, un prezzo simbolico. Forza, spiro, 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 ha una partita di lottors, ma come se è più, ha una partita di fronte, ma lo ha in un'altra partita di un'altra partita di hockey col gatto. E ho una partita di hockey col gatto, ma credo di essermi slogato la pinna durante l'allenamento. Ti dispiace prendere il mio posto? Grande. Congele gatti e spingili nella mia porta per segnare. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie per la visione! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!